E ragazzi, come va? Io sono Feri e Niki E io sono Stef e questo oggi è come Roblox E oggi siamo qui su Roblox per scoprire chi è l'assassino migliore tra me e Stef Mi sono fatto malissimo Feri, mi sono fatto malissimo Aspetta, ho sbattuto il gomito nell'asta, mi sono fatto un male cane Feri Aia che male, io inizio ad uccidere Allora, il mio primo target è Melodic Lindy Il mio kai-kai-ai Ok, l'importante è che non sono io Feri L'importante è che non sono io, ciao Feri Però aspetta, devo cercare il mio target Oh, lo vedo il mio L'ho visto il mio, dimmi che è da qua Io non lo vedo il mio Aiuto, no, no, no Ok, l'ho saltato, scappo, scappo, scappo Mi vogliono assassinare Feri E l'ho notato Mi hanno ucciso e non ho minimamente visto il mio target Oh, ma si rinasce Sì, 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 Feri praticamente vince Che arriva prima a 5 kill con il proprio target È bellissimo È molto carino No, io non voglio te, invece sì Mi hai saltato, non ci posso credere Ok, ne ho ucciso uno Hanno vinto Hanno vinto Oh no Daren qualcosa Abbiamo fatto schifo Abbiamo fatto schifo Io ho fatto 3 kill, tu? Una E allora tu hai fatto schifo Mi stavo ambientando, Steph Io stavo ambientando un secondo Allora Non avevo ben capito che si rinasceva Infatti, fammi spiegare la mappa un attimo Praticamente si rinasce E l'obiettivo è arrivare a 5 kill con il target che vi seleziona la mappa Quindi praticamente in alto vedete il target che bisogna ammazzare Bisogna fare 5 kill con il target predisposto Vince che arriva prima a 5 Ok, sono pronto Questa è la mia win Mi alzo anche le maniche Perché sono prontissimo Sono andato in bagno Mi sembra una buona cosa Io sono in una metro In una stazione metro Ah sì? Buttata qui da sola Sì Ma tipo, c'è un treno Cosa vedi? La metro Eh, zitto, Steph Mi sto concentrando Devo uccidere Perché non mi hai lasciato uccidere il mio target? Perché devo ammazzare il mio Perché Steph non mi hai fatto uccidere il mio target? Perché dovevo ammazzare il mio Cioè, c'ero Ok E sono già a 2, baby Però devo riammazzare lo Steph Fere Cioè, è vendetta o mi hai? Eh, chi lo sa, Steph Dimmi solo a questo Tu fermati e lo scoprirai, Steph No, mi fermerò mai Ne ho già ammazzato un altro Vieni qua, Cyber Pro Vieni qua, prima che farei i miei mazzi Tenendo premuto a sinistro Ok, ce l'ho fatta Sì, è il mio target Fere, sono primo Sono a 4 kill Vai Se non mi avessi ucciso avrei vinto Ma cavolo Che io stavo facendo la seconda E mi hanno colpito alle spalle Molto strana questa mappa Kaijai Dov'è? Dov'è? No, mi stanno inseguendo Mi stanno chiaramente inseguendo Eccolo Kaijai Dai, tipo Pro Ma perché mi devi uccidere in questi momenti? È tristissimo Ok, mi posso vendicare Mi posso vendicare Dov'è il mio target? Dov'è finito? Fere Siamo in 3 a 4 Lo sto perdendo Hanno vinto Cioè, ero a 4 Quando gli altri erano a 2 Mi dispiace E sono riuscito a perdere Per colpa tua Perché alla fine Non era colpa mia Io ti ho ucciso Quando ti dovevo uccidere Non era vendetta E il mio target E sono riuscito a fare la fine Sì, ma se mi avessi lasciato in vita Avrei vinto E anche tu Se mi avessi lasciato in vita Avrei fatto molte più kill Ma tu non vinci Fere, lo sanno tutti Invece io Ringrazio che non posso sguinare Qua il mio coltello Lo vorrei fare anche io Ti sto guardando male Ti sto guardando male Vediamo adesso chi vince Fere Vediamo chi vince Guarda, mi capiti come primo target Siamo nelle fogne Fere, sei troppo vicina Ce l'hai con me? No, non ce l'ho con te Ok, meno male Sono andando a cercare Eccolo qua Uno Subito così, Steph Subito così Datemi il secondo Fere, avvirtimi se vedi la pantera Quello che prima ha vinto Ok Porca miseria Che fortuna che ci hanno questi Dov'è il... Eccolo qua E siamo a due Me l'aveva cambiato No, me l'aveva scorto Scusa, Steph Scusami Stai tranquilla Non cercherò mai vendetta Fere Ok Fin quando non mi capiti come target Ma quando capiterà Ma quello è giusto Sarà molto bello Tipo No, dai Dovevo uccidere qua Almeno fammi uccidere un tipo Fammi fare più kill E poi basta Io voglio andare nella versione normale Ok, andiamo in quella Se muori, muori Perché così magari riusciamo Anzi, no A combinare qualcosa Aspetta Dobbiamo avere un po' di orgoglio qua No, per niente Non cambiamo Fin quando uno dei due Non riesce a vincere un round Buonanotte No, no, no Fere, è così che funziona E' un po' freschi qua Cioè, non possiamo fare brutta figura Che consolini Loro ci stanno guardando per un motivo Se noi non vinciamo A che serviamo qua? Sì, ma qua vecchi quelli che stanno 24 ore su 24 Non mi interessa Fere Dobbiamo vincere lo stesso Allora, io devo trovare Quel cavolo di XX Fire Che è sempre FK per di più Quindi è un disastro Ah, eh sì, è comodo No, non è molto comodo Perché se non lo trovi Non lo trovi Trovato Ok Fere Dimmi Posso darti un abbraccio Questo Aspetta zitto Fammi uccidere questo Fammi uccidere Steph Ti ho già detto di smetterla Lo so No, no, hai ragione E fammelo uccide Eh, ma dobbiamo vincere Dai, Melodic Non è possibile Melodic Ma questo salta le mie coltelle Ok Ok, sono tre Non l'ho mancato di pochissimo Sono tre pari con un tipo Scusa, Steph, eri tu Fere Eh, mi capita sempre nel momento Tu non mi risparmi Quindi non me ne frega niente Sì, ma io sto rischiando di vincere Vedi, vedi, vedi Adesso io ho già perso il ritmo Per colpa tua Io sono a tre kill, Steph Potrei vincere Eh, ma uno è a quattro Dai, Kaja Vieni qui Non è possibile Ok, sono a quattro E a quattro tu Time Pro, dov'è? Dov'è Time Pro? Non lo vedo Secondo me quello che è andato qua Lo sapevo No No, vi prego Perché sta saltando come un pazzo questo? Vieni qui Vieni qui Miserabile Ho vinto? Aspetta Cavolo, me ne mancava uno Io ero a quattro Aspetta Io ero a quattro E sai chi era il mio target finale? Tu Davvero? Sì, ci ho provato all'ultimo Pronto E ci sono quelle vinte Ok, che ho fatto il discorso del dovevamo vincere Ma vincere al round dopo E poi vedi Se è andata bene anche io Perché eravamo Capito Uno contro l'altro Quindi ci sono andata molto vicino Sono fiera di me Allora, ti concedo un ultimo round Per vedere se c'è a vincere Poi passiamo alla modalità normale Della stessa mappa Dove appunto Se muori, muori E vince l'ultimo che resta in vita Ok Concentrata, Fer È il tuo momento Però ti ammazzolo lo stesso Allora Vediamo che mappa è Uh, carina Bella, ma sono sempre diverse Non ci capita mai la stessa Un centro commerciale Allora Daren Daren, non ti sto seguendo Perché ti ho come target Non pensare male Ormai ha capito Eh, sì Vabbè, l'ho ucciso Ok, sono uno Fer Sono il tuo target? No, no, no Ok, perfetto Il mio è quello con la testa da tigre Ed è già due, Steph Ed è già due Voglio vincere di nuovo No, andatevene Andatevene Ed è a tre, signori No, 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 no Stai calmo Stai molto calmo Stai molto calmo Dove accidenti è il mio target? Non lo so, io sto giocando il mio È questo che ti voleva uccidere Te l'ho ucciso Perfetto Sono a quattro Di già E gli altri sono a due Cioè, sto stravincendo Devo stare calmo È il mio target, Steph Scusa Eh, oh Devo vincere anche io qua, eh Uh-huh Uh-huh Ti hanno ucciso, cara Ringrazia che ti hanno ucciso No, ho vinto Cosa? Ho vinto Cinque Ho vinto io Né che me ne sono accorta Mi son girato Ho detto Ma quante kill sarò E mi vedo cinque kill L'ho fatto Ho vinto Bello, Steph Non ci posso credere Va benissimo Uno in uno È andata bene Sti, ci ho preso la mano Alla fine mi sono abituata Anche io al gioco Io ho fatto il discorso Per essere gentile Io volevo fare due win Io e poi cambiare No, dai Almeno è andata bene È stato equo, Steph Cambiata la versione Quindi adesso Se noi moriamo Siamo morti Se restiamo gli ultimi vita Ammazzando appunto Il target che ci viene dato Vinciamo Però mi sono reso conto Che abbiamo pure Degli achievement da fare Che sono molto carini E che credo ci diano soldi Per comprare pettini Armi, eccetera, eccetera Sì, credo di sì Quindi se ci riesco Io cercherò di fare anche qualcosina Dato che ad esempio Fai i 30 kill Me ne mancano 5 Non dovrebbe essere Un grosso problema No, infatti, infatti Dovresti farcela, Steph Allora, Fere Per completare il video perfetto Dobbiamo vincere di nuovo Anche in questa modalità Ti dicevo che dovremmo essere In un bellissimo castello E infatti lo siamo Anche poi è la stessa mappa Delle altre modalità Però ok Qui è più importante Sopravvivere che fare le kill Se ho capito bene Sì, assolutamente Assolutamente sì Allora Mamma mia Super Mario Forse, Steph Ok Ammazzato Poi Così al volo Incredibile L'avete visto Consolini L'avete visto Era bellissimo Sono il tuo target No Dai, sicuro Hai visto un No, dai, smettila Adesso ti uccidono Ti prego No, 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 no Ti prego, ti prego, ti prego Do bravo, do bravo, do bravo Sono, sono carino Fere E questo è il tuo target Secondo me Vieni ad ammazzartelo Qual è? Questo Capelli gialli Biondi Sì, è quello No, io mi Io mi sono nascosto Decido che Che sarò introvabile, Steph Ok Ok Io mi sono auto ucciso Fere, ma siamo uno contro uno Oh cavolo Siamo uno contro uno Oh cavolo Chi vince Alla prima win Cioè, uno su uno Al primo tentativo Questa è più importante Cioè, ma si sono tutti ammazzati da soli Io mi sono nascosta davvero Io ho ammazzato delle persone Io Non me ne riesco fuori Io ho ammazzato tre persone Io ho nessuno Su cinque Va bene Quindi alla fine l'ho assassinato tutti io Me ne sono reso conto adesso Dove sei Fere? No ma mi Come fregare uno Steph? Non mi hai visto? Io ti ho visto guardare il cielo Ho detto Ma vedi che se tiro il coltello Riesco a prenderlo Allora Vedi queste furbizze Nascondersi per tutto il tempo E poi puoi uccidere l'ultimo Io ti ho visto e ti volevo trollare Dicendo Dove? Dove? E poi arrivavo al volo E ti pugnalavo Pensando che non mi avessi visto Ma io sto a lanciare i coltelli ormai Capito Steph? Ho imparato Eh ma pensavo non mi avessi proprio visto No ti ho visto Ti ho visto Primo target Madrobot Boom Ho fatto Ed è già uno Steph Fere? No io ho questo qua Ho questo qua Ok Allora Cavolo ho sbagliato Adesso ho senza coltello Perché uno si è messo in mezzo L'ho mancato Di pochissimo Cavolo cavolo Ma te lo ridai il coltello dopo un po' Sì dopo qualche secondo Cavolo aiuto Ok Come faccio? Io non riesco No mi hanno ucciso No amico Era in mezzo a una rista di 3-4 play E non ci ho più capito niente Amico Fai da bravo Ok mi sono ammazzato il mio assassino Ti guardo vai Vai Steph Ok l'ho mancato No Ma dai Due volte Che arrivo a secondo Ma dai Due volte Cioè Non bastava una volta Devo morire anche con Come si chiamava Come si chiamava Ted092009 Eh esatto Guarda Fere Non ti metti in mezzo Perché questo è il mio round Lo vinco al 100% Devo ammazzare quello biondino Wall-E Dov'è Wall-E È qui È qui È qui È qui Ok Lo vedo Vieni a ucciderlo Arrivo Vai via Ma tu non hai mai vero? No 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 Un altro Che non ho ancora visto Eccolo Wall-E Ma porca miseria Ma perché la gente riesce ad andare in questi posti fighi? Ma dove sei finito? Uh Fere? Ma sei in un cunicolo Non mi ammazzare Scusa Steph O te Dov'è finito il tuo Wall-E Che adesso lo devo uccidere io? Si è nascosto? Stai scendo dal gioco? No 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 Ho vinto? Non credo Sì Sì Non ho più target Sono troppo forte Steph Sono troppo forte Non mi può più fermare nessuno Va bene Va bene O la valla spacca O vinco questa O mi arrendo Siamo pure in un posto davvero bello Addirittura Sì Fere Allora dov'è Ted? Dopo il tuo tradimento Ted Non me la sento più Dimmi che non mi vuole assassinare Mi vuole assassinare vero? Sì No vai via Uccidimi questo Sì ce l'ha con me Eh no non ce l'ho io Mi dispiace Oh cavolo Io devo cercare Chi sta e cerca? È stato molto divertente Steph È stato molto divertente Smettila non uscire dal gioco Mi hai fatto pure uccidere perché mi distragga a vedere te Smettila Ma che bel posto che siamo Fere Godiamoci un po' di vacanza Vattene Godiamoci un po' di vacanza Fere Vattene Steph Vieni qua Vattene via Facciamo un po' di vacanza Prendo l'ascensore No non parte l'ascensore Accidenti pensavo partito Ma dai ma mi hai fatto Basta basta Io cambio gioco Mi hai fatto andare nell'ascensore Incazzarmi con la sossina Non è colpa mia Mi hai fatto venire panico Steph Abbiamo litigato Abbiamo litigato Abbiamo litigato Beh ragazzi Lasciateci un like E sempre una volta che vedete il nostro video Potete considerare l'idea di iscrivervi Non ci fanno perdervi gli altri fisoni Ciao Alla prossima Ciao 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 ciao